Musica Applausi Musica Bianco Mio, fuori! Mio, fuori! Sì, sì, sì! Stai con me di vista! E' facile, sui costi di dire, se non penso e non dava bene andare qui. Noi, con me! Pommaso! Ma perchè non è andata al sole per essere su casa francese? Al sole andati! Al sole andate, se ne può dare. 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 Se ne può dare. Al sole andate, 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 se ne può dare. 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 Andate. Andate. Andate, andate. Andate, andate. Andate. Grazie. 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 Dai, Dorelli, dai, dai, dai. Un po' là. Bravo, Piazza, dai. Veloce a passare il pallone. Dai, Dorelli, dai, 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 dai. Per ritirare. Forza, Frico. A chiudere. Quindi tre, questa macchina è una. No, due, due. Due, due. Una ora è paura a mezzo. Quante partite c'è ora? Quarte. Vieni, Dorelli! Fatti vedere! Grazie, Dorelli! Grazie, Dorelli! Grazie! Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.